L'esperienza del corso di Priority Management è stata ed è per me una bellissima sfida. La sfida di un grande inizio, l'inizio della verifica della bontà del metodo che ci è stato insegnato al corso dentro la quotidianità del lavoro di ogni giorno. Il corso di Priority mi ha lasciato un modus operandi che mi permette di gestire al meglio le urgenze durante la giornata lavorativa. In parte ha anche confermato il modo di lavorare che ho acquisito in tutti questi anni in azienda. Partecipare a questo corso di formazione mi ha aiutato ad individuare specifiche aree di miglioramento sia in ambito personale che lavorativo. Molti dei suggerimenti che sono stati trattati durante il corso sono stati già applicati all'interno del nostro team di lavoro con dei buoni risultati. Anzi, chi ha partecipato al corso sta facendo un'opera di sensibilizzazione verso gli altri in modo tale da poterli indirizzare verso quelle tematiche che sono state affrontate. Per la prima volta ho avuto la possibilità di confrontarmi con tanti colleghi con esperienze e background diverse. Questo sicuramente mi ha portato a ripensare le mie modalità di gestione e la mia percezione del tempo. Il paragone è sicuramente il miglior modo per ripensare le proprie convinzioni. È stata una riflessione guidata sulla preziosità del tempo, mi ha dato la possibilità di aprire gli occhi sul fatto che perfezionismo ed efficacia non sempre vanno d'accordo e che è importante bilanciare la capacità di dire no e quella di accogliere gli altri investendo del tempo nel trasferire loro le nostre conoscenze e competenze e anche priorità a dedicarsi alla cura di se stessi per essere migliori. Priority Management, non un corso, ma una nuova modalità di lavoro. Mi sono portato a casa 3 cose che ho condiviso con i miei colleghi, con i collaboratori. Prima di tutto, ogni giornata partiamo con una to-do list. La seconda è organizziamo riunioni in funzione del loro obiettivo, perciò invitando le persone giuste, trattando gli argomenti come da ordine del giorno. Il terzo, le continue interruzioni di lavoro per allineamenti, per domande, per confronti, mettiamole in quello che abbiamo chiamato un question corner, perciò apriamo uno slot nel nostro calendario per gli altri tutte le giornate per poter ricevere questi tipi di interruzioni. Perciò non un corso, veramente una nuova modalità di lavoro. Oltre ad essere stato molto motivante, mi è stato anche molto utile questo corso. Mi ha aperto le finestre su quella che è la gestione del mio tempo. Inoltre mi ha dato gli strumenti per incanalare l'energia nella giusta direzione sia nel mondo lavorativo che nella mia vita privata. Ho acquisito consapevolezza nella gestione del mio tempo, perché a volte capire che non si può fare tutto nell'immediato vuol dire assumere un atteggiamento responsabile e maturo nei confronti del proprio lavoro. Questo corso mi ha dato la possibilità di staccare veramente la spina e poter pensare e riflettere su alcune tematiche relative al lavoro. Per me è stato molto gratificante poter partecipare ad un'iniziativa così importante dove sono stati coinvolti tutti i dipendenti e dove ho potuto esprimere il mio parere personale. Ero scettico ma mi sono dovuto ricredere. Questo corso mi ha offerto una serie di interessanti spunti di riflessione per rivedere e riorganizzare alcuni aspetti della mia attività in modo più aderente alle future sfide che attendono il nostro gruppo. Oggi il tempo è la risorsa più importante che abbiamo, è fondamentale gestirlo al meglio. Gli esercizi svolti con i compagni di corso sono stati un aiuto concreto per migliorare l'organizzazione del mio tempo. Da allora gestisco l'agenda in maniera diversa, soppesando attentamente urgenze e impegni importanti. In un mercato in cui l'adattamento e la flessibilità sono caratteristiche imprescindibili, la nostra azienda ci ha lanciato una sfida, quella di collaborare tutti insieme in maniera dinamica, attiva ed efficiente per poter fornire ai nostri clienti una risposta puntuale. In questo contesto il corso di Priority Management ci ha fornito spunti interessanti per organizzare e pianificare il nostro lavoro e le nostre attività. È un'occasione fondamentale per il nostro gruppo per imparare a innovare e rompere gli schemi.